vantaggio degli ospiti al 22esimo minuto. Buonasera e benvenuti al Circolo Canottieri Tevere Remo. Questa è la 15ª giornata di Serie C2, Girone A, quella in cui i padroni di casa della Tevere Remo alla destra dei vostri monitor cercheranno di tenere il passo delle primissime in classifica. Di contro lo Stimigliano, ospite in maglia rossa a sinistra dei vostri monitor, deve risollevarsi dalla posizione di classifica che attualmente occupa. Semicross, Urbanetti si gira, Gallori con un buon riflesso e ancora Gallori, mette in corner. Guancioli ancora. Amadio si è allargato. Allo spazio Amadio. Parata plastica di Nicolò qui. C'è una distanza addirittura dal pubblico. Qui Guancioli è malamente servito. Di Tommaso. Errore tremendo da fallo laterale della Tevere Remo. Ne approfitta Di Tommaso che fa 1-0 per lo Stimigliano. Guancioli lungo e scivolata Antonica, il tocco che pareggia i conti per la Tevere Remo, l'uomo più attivo in avvio su assist di Guancioli, il trascinatore, 1-1. Era Di Tommaso Gallori, un buon riflesso, anche buona forza nelle mani per l'estremo difensore della Tevere Remo, azione che prosegue, Bartolucci alza un campanile, protetta ancora la palla da Di Tommaso, un gol straordinario, quello di Di Tommaso che prima si vede respingere il calcio di punizione, poi fa un gol stupendo sotto la traversa, 2-1 Stimigliano. Qui Milani sale andando a destra, il sinistro che parte e che passa, è il gol del pareggio. Castelli appena entrato, un pizzico di fortuna, ma è 2-2. Schizza finora dimostrata anche nel prosieguo del match. Milani, Amadio, passa il pallone, è quello del vantaggio perché Signorelli attendeva Sornione ma con istinto killer sul secondo palo per la deviazione del 3-2. Un Pampana a disturbare la visuale di Gallori. Di Tommaso tocca fuori a Bartolucci e una sfortunata deviazione sul tiro teso di Bartolucci. Fa 3-3 per lo Stimigliano. Castroni, il sinistro di Castroni, gol straordinario, quello del 4-3 della Tevere Remo. È il piede opposto ma la lascia andare alla grande quella gamba. 4-3 in chiusura di primo tempo. Poi allargato su Signorelli, sempre un po' troppo a testa bassa. Signorelli si gira e trova una traversa, incredibile Signorelli. Attenzione al contropiede Bartolucci, Di Tommaso, esce Gallori ma non basta perché Di Tommaso trova il varco con la punta mancina per il nuovo pari dello Stimigliano, 4-4. Castroni, appoggio e tiro di Castroni. È un nuovo calcio d'angolo perché Nicolò l'ha ben respinta qui. Di Tommaso, diretto addosso a Gallori, ancora sul petto del coraggioso Gallori. Bartolucci! 2 volte ha potuto Gallori, la terza nulla sulla coordinazione splendida di Bartolucci che fa 5-4. Sbagliano il retropassaggio, attenzione a Di Tommaso col destro. Gallori tiene in vita la Tevere Remo. Si invola centralmente Pagani, fino in fondo Pagani, Gallori un mostro su questo intervento. Poi Guancioli, in contropiede Guancioli, si fa fermare ancora Pagani, sale ancora lui, allargato il pallone, l'1-2 che non si chiude. Milani avrebbe spazio, va in diagonale dall'altra parte, Guancioli, Nicolò da terra, incredibile. Castelli direttamente addosso a un avversario, è l'ultima azione del match, lo Stimigliano vince 5-4 in casa della Tevere Remo con un gran secondo tempo giocato dai giocatori in maglia rossa. Tevere Remo che deve rammaricarsi invece per come ha buttato via un match che stava conducendo per 4-3.